Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. Mamma mia, sto ancora a soffrire. Sto ancora a soffrire. Allucinante. Veramente allucinante. Come vi ho detto ieri, oggi andremo a parlare in maniera un po' più approfondita di quella che è stata la partita con il Lecce. E non mi sono segnato tantissime cose in realtà, però proveremo comunque a parlarne. Allora, la prima cosa che ho scritto è stato un dubbio che mi è sorto, anche immaginandomi quella che poteva essere la partita e la tipologia di calcio che poi ha giocato il Cagliari. È stata, siamo sicuri che la Padula era l'ideale? Perché io guardando la formazione più o meno non trovavo grandi pecche, però la Padula io sinceramente non lo avrei fatto giocare, gli avrei preferito un attaccante a tipo Petagna o tipo Shomurodov, comunque una prima punta fisica che sappia giocare bene nel gioco aereo, che sia pericoloso là davanti, che possa fare da boa per far salire le ali e la seconda punta. La Padula ce lo vedevo male, anche perché poi la Padula doveva giocare in mezzo a che è Pongracic, l'altro centrale del Lecce, e Baschirotto. Quindi non mi sembrava proprio il giocatore ideale per la tipologia di calcio che Ranieri avrebbe detto di sviluppare. E mi ha lasciato molto molto perplesso, con tutto che la prestazione di Lapadula non la posso ritenere né insufficiente né sufficiente, cioè mediocre. Non ha fatto tantissimo, certo, se quella rovesciata fosse entrata staremmo ancora urlando, però a parte che poi sarebbe stato da annullare il gol perché l'ha presa di mano. Però vabbè. Non l'ho capito sinceramente la scelta di Lapadula. E poi per quanto riguarda il gol annullato, l'azione è stata fantastica perché lì capisci quanto il Cagliari a volte pecchi nelle cose relativamente semplici e in cose che in realtà si dovrebbero fare molto più spesso, perché il Cagliari in quell'azione è stato bravo nel riaggredire subito l'avversario, nell'andare subito a pressare, non dargli fiato. E è stata una cosa che noi abbiamo fatto in quel momento, ma che dopo non abbiamo più fatto, pur sapendo che poteva essere molto molto efficaci, molto efficace. Noi abbiamo visto che, se non mi sbaglio, De Iola e Nandez sono andati a riaggredire subito il portatore di palla dopo aver noi perso palla. Sono riusciti a recuperarla, poi lì De Iola ha tentato il tiro che è entrato con la deviazione di Nandez, il fallo di mano e quant'altro. Però sul gol non posso dire niente sul gol annullato. Però a me mi fa incazzare il fatto che noi facciamo delle cose in alcuni frangenti di partita che sono estemporanee, tipo questa riaggressione. Ci rendiamo conto, perché lì era palese, che quella manovra poteva essere efficace e poteva... niente, oggi non so parlare. E poteva essere usata molto più spesso, perché comunque il Lecce, bene o male, quelle possibilità di riaggressione te le concedeva, e tu poi per tutto l'arco della partita non le hai più sfruttate. Perché? Perché? Perché questa cosa? Perché? Non va bene, non va decisamente bene. Se noi notiamo un punto debole nella squadra avversaria, fino a che l'allenatore avversario non fa modo e maniera per correggerlo, tu devi sfruttarlo. Lo devi sfruttare in tutto e per tutto. Non l'ho capita questa cosa. Io sinceramente non l'ho proprio capita. E poi ho scritto Luvumbo abile come perno d'attacco, le palle in attacco, scusate la ripetizione, passano tutte da lui. Ieri
penso che sia scontato e banale dirlo che Luvumbo è stato il migliore in campo, perché ha fornito veramente una prestazione solidissima. Non ha tirato tanto in porta quanto ci si aspetterebbe in realtà, ma è tornato un po' a quello che era il suo ruolo naturale, quello di ala, perché io comunque quando l'ho cominciato a vedere in primavera giocava come ala e secondo me ha fatto una partita della Madonna, perché la quantità di palle che ha gestito lui, dettava i tempi in attacco, aspettava l'inserimento, crossava oppure si inseriva lui, ha fatto quello che voleva là davanti, letteralmente quello che voleva, una prestazione superlativa e secondo me sta diventando sempre di più un diamante puro Lumbo, giorno dopo giorno, perché si vede anche che sta affinando la qualità, sta affinando la tecnica, ehm, è anche un ottimo catalizzatore per i falli, seppur abbia ancora questo difetto di buttarsi al minimo contatto. Vi potete dire quello che vi pare, che c'ha il baricentro basso, che è veloce, rapido e tutto quello che vi pare, ma rimane il fatto che comunque Lumumbo simula. C'è poco da fare. Ditelo come vi pare, ma Lumumbo simula. E per quanto in alcune occasioni può andare bene questa cosa, fatto in maniera eccessiva e ripetuta nell'arco della partita, un po' a me dà fastidio. Però nulla toglie al fatto che sta diventando una pedina sempre più importante per il gioco del Cagliari. Perché dove lo metti in attacco, riesce a rendersi pericoloso, anche potenzialmente da solo. E vuol dire tanto, vuol dire tantissimo. Quindi ottimo Lumbo, sono molto contento per lui, io spero che possa migliorare ancora di più, perché la qualità c'è, è inevitabile e si vede. Poi un'altra cosa che ho notato ieri è che è un mio pallino fisso, non me lo toglierà mai dalla mente nessuno. Ci sono, proprio facendo la sintetica, due modi per andare a segnare, ok? O palla a terra o col cross. Noi vediamo da tempo immemore ormai, e qui non c'entra Ranieri, non c'entra nessun allenatore, perché sono anni che puntualmente il Cagliari gioca con i cross dalle fasce. Però io ho visto ieri un sacco di palloni rimasti esattamente fuori l'area di porta e dove nessuno ha avuto le palle di tirare, quando in realtà l'opportunità per tirare c'era. Solo una volta Macumbu ha tirato un tiro orribile, però almeno ha avuto le palle di tirare, perché se vedi che con i cross tu lo tenti e la palla rimane lì, non puoi riprendere palla per riservirla sulla fascia e ritentare di nuovo il cross, perché la maggior parte delle volte in realtà ti trovi la difesa già posizionata avversaria. E seconda cosa, sei prevedibile, quindi tu devi evitare di renderti prevedibile. Quindi magari dopo che hai tentato il cross e ti rimane quella palla sporca fuori dalla loro area, tu prendi e tiri. Poi il tiro va alto? Va bene, ci hai comunque provato, perché difficilmente poi se ritenti subito il cross vai a segnare. È molto difficile. Io vorrei vedere un Cagliari che sappia ampliare il suo range di azioni pericolose e che non si limiti soltanto al cross, specialmente se tu ti limiti al cross e in attacco hai la Padula, che non sarebbe male perché abbiamo visto che è in grado di prendere anche la palla in azioni tipo la rovesciata. Ma se tu c'hai Pongracic e Baschirotto davanti e giochi con la Padula come prima punta, diciamo che ci sono dei problemi alla base che sarà difficile risolvere in questo modo, per come la vedo io.
Poi arriviamo a quella che è stata l'evento che ha condizionato inevitabilmente la partita, che è stata l'espulsione di Gaetano. Io penso che se fosse stato un fallo che avessimo subito noi e non gli avessero dato un cartellino rosso, avrei bestemmiato per tutto il giorno probabilmente. È vero, Gianluca si rende conto e prova a piegare la gamba e tutto quanto, ma quello è un fallo da rosso. Anche banalmente per l'area in cui è stato fatto, a centrocampo, quello è rosso, purtroppo. E l'assenza di Gaetano ha condizionato molto. Ha condizionato molto perché innanzitutto tu sei andato a perdere un giocatore che ti garantiva comunque un contropiede, che ti garantiva dinamismo, che ti garantiva velocità e che ti garantiva anche finalizzazione col tiro da fuori. E poi sei andato a perdere fantasia, un uomo di riferimento che ti facesse tracollante, che ti facesse da collante tra centrocampo e attacco. Hai perso tanto con Gaetano e perderemo tanto anche nella prossima partita, purtroppo, perché con l'espulsione lo perderemo anche per la prossima partita. Ed ha poi ovviamente condizionato tutto il secondo tempo del Cagliari, che si è ritrovato costretto ad arroccarsi, a difendere quell'1-0 senza avere nemmeno la possibilità di provarlo a fare il 2-0. E io penso che con Gaetano in campo molto probabilmente la partita non sarebbe andata a finire così. Tra l'altro, scusate la tosse, dobbiamo anche ringraziare che è andata a finire 1-1 per quello che si è visto nel finale. E finisce così il primo tempo. Nel secondo tempo ho scritto veramente pochissimo perché sono stato principalmente intento a guardare la partita e soffrire. Non ho preso appunti, non ho preso nient'altro, ne ho presi pochissimi. Sono tre. La prima è che probabilmente l'unico cambio che ho apprezzato della partita è stato quello di Sulemana, che ha apportato un'interdizione a centrocampo che è stata fenomenale, perché lui, caso strano, cosa faceva? Andava a fare quello che il Cagliari aveva fatto sul gol annullato di Tegliola e che, stranamente, era efficace. Andava a riaggredire subito il pallone, non gli lasciava fiato, non gli lasciava tempo, subito andava dritto a pressare. Se non poteva pressare andava a ostacolare le linee di passaggio. Io penso che a noi, e lo dico seriamente, abbiamo due dei centrocampisti più sottovalutati della Serie A. Perché Makumbu, per quanto gli se ne possa dire, per quanto abbia la velleità di giochicchiare con il pallone, secondo me dobbiamo anche cominciare a capire che per fare questo ci vuole anche un certo tipo di qualità che Makumbu ha, perché Makumbu sa dare del tuo al pallone. Poi che lo fa in maniera recidiva ed eccessiva nell'arco della stessa partita, su quello sono d'accordo anch'io, ma comunque sa dare del tuo al pallone e ha una visione di gioco non male. Invece Sulemana possiede secondo me un grande dinamismo, è molto scoppiettante, più sul corto che sul lungo, però ha un dinamismo secondo me non da poco, ma ha una capacità di interdizione e di giocare tra le loro linee che secondo me pochi hanno, perlomeno nella rosa del Cagliari. E in un centrocampo insieme, secondo me tu hai già il 75% di quello che ti serve con loro due. Cioè, ipoteticamente, in un centrocampo a tre, tu mi metti Makumbu come mezzala, che mi va a giocare un po' il pallone.
Sulemana a fare interdizione, e in un centrocampo a te l'unica figura che ti manca è quella del regista, perché poi il centrocampo tu l'hai fatto e finito, per come la vedo io. Poi sono curioso di sapere voi cosa ne pensate di questa cosa, perché io ne sono fermamente convinto. Il penultimo punto che mi sono segnato è che Scuffè è Dio. Sostanzialmente Scuffè è Dio. Quella parata che ha fatto nel secondo tempo di pugno, 100% riflessi, è stata fenomenale. Ha commesso qualche errore, ci mancherebbe, ma secondo me, se non avessimo avuto Scuffet, perdonatemi, mi viene da dire Scuffet, se non avessimo avuto Scuffet per questa stagione, molto probabilmente alcune partite sarebbero andate a finire molto, ma molto male. Quindi non dico che dobbiamo baciare per terra dove passa, ma poco ci manca, raga. Poco ci manca, perché quello che ha fatto lui in questa stagione non è per niente poco. Per niente. E poi l'ultimo punto è quello secondo me più dolente, che ha in seconda posizione condizionato la partita del Cagliari. Ed ho notato che non sono l'unico ad averlo pensato, e penso che siamo stati forse un po' tutti in realtà ad averlo pensato, che è la sostituzione di Luvumbo. Allora, io capisco tutto. Capisco che il Lecce attacca, capisco che devi provare innanzitutto a difendere il risultato, però non puoi lasciare in campo Shomurodov. Non mi ricordo perché è stato sostituito Lumumbo, mo lo devo andare a cercare, perché se no non mi ricordo proprio. Ah, poi Mina. Dopo ne parliamo su Mina perché non ho scritto niente. È entrato Shomuro dove è entrato Shomuro dove è uscito Luvumbo. Eh, Ci sta. Ok, fare entrare Shomurodov ci sta. Però a che pro? Cioè, l'entrata di Shomurodov a cosa ti serviva? Che pro ti ha portato alla rosa? Che cosa ti ha cambiato? Che valore aggiunto doveva portare Shomurodov? Perché se Shomurodov doveva entrare, in realtà secondo me doveva giocare dall'inizio al posto di Lapadula. Farlo entrare così nel secondo tempo, uno che comunque tutta sta velocità non ce l'ha, per far uscire Luvumbo, che è l'unico in grado che gli arriva un pallone dalla difesa, spazzato dalla nostra difesa, è in grado di far partire un contropiede, ha veramente pochissimo senso. Shomurodov in quel momento di partita non sarebbe dovuto entrare, e Luvumbo in quel momento di partita non sarebbe mai dovuto uscire, perché era l'unica pedina che a te poteva essere utile per cercare non solo di difendere il risultato, perché su quello Luvumbo c'entra poco, ma era l'unico in grado di poterti dare una minima speranza di poter andare a fare il secondo, prendendolo in contropiede, perché giustamente il Lecce attaccava, perché giocava in 11 contro 10, tu eri arroccato dietro a difenderti, facevi rimanere Luvumbo a centrocampo, gli arrivava un pallone dalla nostra difesa, partiva in contropiede e poi da lì si vedeva. Tu facendo uscire Luvumbo hai tolto l'unica arma che tu avevi a tua disposizione, l'unica. Ed è stato un grande malus questo. È stato un enorme malus. Che cazzo è partito? Non so che cazzo è partito. È stato veramente un enorme malus. Poi Mina. Parliamo di Mina. Mina. Immaginavo che
Perdonatemi. Immaginavo che quello che avesse fatto Ranieri in conferenza stampa era banalmente pretattica, facilmente prevedibile, ci sta, e io penso che sia sentita comunque la mancanza di Mina nella partita col Genoa, e questo avvalora ancora di più la tesi che comunque Mina è un elemento importantissimo, perché comunque con lui in campo si è perso soltanto, se non mi sbaglio, con la Lazio e con la Roma, che comunque erano due partite attaccate. E... giocatore veramente eccezionale, eccezionale. Tra l'altro poi capace di andare anche al gol in una maniera, cioè lui è un difensore centrale ma quel gol l'ha fatto da attaccante puro, e secondo me lì è stato bravo, perché forse l'ha aiutato il fatto proprio che lui fosse un centrale, perché è riuscito in un batter d'occhio a rientrare in maniera perfetta dal fuorigioco. Anzi, in realtà non c'è mai stato in un fuorigioco nettissimo, ma è stato bravissimo a tenersi su quella linea e a stare anche prima della linea. Una giocata veramente eccezionale. E poi non ho tantissimo altro da dire. Siamo stati sculati perché la partita è finita 1-1 con 2-3 pali del Lecce. Il gol che hanno trovato loro ci siamo fatti infinocchiare come poche cose al mondo. Purtroppo lì Nandez l'ha tenuto in gioco, ma o lì o dopo il gol sarebbe arrivato, perché stava diventando una battaglia impari, e ovviamente poi il Lecce ha fatto il suo dovere. Dispiace perché adesso abbiamo sprecato tutto quello che di buono avevamo fatto prima. Non l'abbiamo sprecato del tutto, ma un po' sì. E adesso bisogna incominciare a fare i calcoli. Bisogna incominciare concretamente a vedere quello che fanno le altre, perché purtroppo quello che facciamo noi non basta. Ed era quello che mi riferivo qualche video fa, che negli ultimi anni il Cagliari si sta salvando più per demeriti degli altri che per meriti propri. Quindi oggi si giocherà Udinese-Napoli. Noi dobbiamo stare molto molto attenti a quello che accadrà in questa partita, attentissimi. Attualmente, se non mi sbaglio, noi siamo a 33 e loro sono a 29, quindi abbiamo 4 punti sopra. Siamo a 4 punti sopra. Se l'Udinese dovesse perdere, se la prossima partita l'Udinese anche pareggia e noi vinciamo per qualche assurdo motivo contro il Milan in trasferta, credo che abbiamo la salvezza aritmetica. Credo. Poi in realtà ci sarebbero miliardi di calcoli da fare, queste sono proprio cose fatte al volo. Per avercela proprio aritmetica, l'Udinese deve perdere oggi col Napoli, deve perdere la prossima con il Lecce, e noi dobbiamo vincere con il Milan. In quel caso al 100% siamo salvi, perché avremmo 7 punti di distacco, ma con 2 partite mancanti. Quindi vuol dire che non ci possono recuperare anche volendo. Che palle incomincio a fare sti calcoli. Io comunque ribadisco il fatto che per l'andazzo che si sta avendo, comunque molto probabilmente con 34 punti sei salvo. Però dipende anche da quello che fanno le altre, quindi staremo a vedere. E niente ragazzi, il video finisce qui. Fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate, e detto questo noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella.